Aspetta, lo senti a giudicare? Mi senti a giudicare, ma la fa volare Eh? In qualsiasi modo te la fa volare Ah, è mostruoso il luogo giusto Senta di portare a terra il cammino E' un poco complicato, l'avete scritto Allora, vedi come si è messo qui? Insomma, una volta è scritto, guarda a terra Ma poi c'è tutto sotto Questa è finita, giusto Vabbè, io lo metto male dritto Botto con le basse Eh, appena la rete è te No, questo è stato un duffo Un duffo di vetto Ma c'hai le api sulla tua moto Eh, l'ho visto Sarà la ragione, no? Cattiva Comunque mi serve Un margheritone Maggio portare una coppia di quanti in più Eh? Eh, ci vuole Ci vuole Portare una coppia di più Che vale che va Lasciamo questo Lascia questa Per maglia che veniva Nella Puglia RF Che ci molla Ah, ah Un margheritone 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. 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 Buona o tutt'ora, lo farnisce la fascia, quella parte di plastica e BOM! protegge, protegge, però... ma fammi una fascia e tu l'hai scassato, fammi una fascia andiamo? si, si, facciamo il tuo fango e lo giriamo a cominciare si, ma il tuo fango, lì c'è la fascia è tutto fango, ma il tuo fango è un po' si, perché c'è un piccolo trattato, è discesa e poi comincia il tuo fango a scendere ma poi vuoi tornare qua? no, siamo a Garzano vuoi Garzano? il metroposto è brutto, vicino, ti metti dentro la sinistra salendo, passamma e io ci vediamo qui di dentro, ci vediamo sempre di cazzo in culo vuoi fare l'altra strada? facci, facci, non puoi risalire e tu salglielo, va faccio il mare, faccio il mare, faccio il mare e mi sono partito qui no, quello è solo un trucco se trovi la strada giusta sali e basta grazie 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.